in collaborazione con Le colline alle spalle, il mare a pochissimi chilometri. La nostra nuova puntata ci ha portato nelle Marche per fare il punto sulla campagna cerealicola, cereali a palio, una campagna difficile per l'andamento climatico e la siccità, ma anche per vedere quali sono le novità in catalogo per quanto riguarda grano tenero, grano duro e orzo dell'azienda sementiera bolognese RV Venturoli. Riaprono agriturismi e fattorie didattiche con le nuove disposizioni che hanno di fatto poi bloccato per un paio di mesi tutta l'attività, anche negli agriturismi, nelle fattorie didattiche come nel settore della ristorazione. Parleremo di questo, ci siamo occupati di questo problema, di questo settore, parlandone anche con gli operatori appunto agrituristici. Poi ci occupiamo di energia, ci occupiamo di produzioni energetiche con i sottoprodotti del settore agroalimentare. La vocazione agricola delle Marche è indiscutibile, sono oltre 470.000 gli ettari di superficie agricola utilizzabile e i seminativi la fanno da padrone con quasi il 50% del totale. In particolare il frumento duro che vede questa regione tutto sommato abbastanza piccola come dimensioni, terza produttrice italiana dopo due giganti come Puglia e Sicilia, ed è proprio qui nelle Marche che siamo venuti per fare il punto sulla campagna cerealicola, ma anche per capire quelle che sono le novità che si stanno preparando, che le aziende sementiere stanno preparando. Siamo a metà tra Bellocchi Falcineto, comunque a due passi da Fano, la provincia è quella di Pesaro Urbino, e siamo qui nei campi prova della RV Venturoli, azienda sementiera bolognese, ospiti della società cooperativa agricola Falcineto. Qui con me Rodolfo Antonioni, che è il direttore. Allora, quest'anno un pochino com'è andata? Emilia Romagna, molta siccità, nelle Marche credo sia stata la stessa cosa? Da noi è stata praticamente idem, perché l'acqua da noi ne è fatta veramente poca, quando principalmente c'era bisogno, dopo aver dato degli azotati, l'acqua non è venuta e è rimasta lì, insomma. Ecco, quindi è annata difficile da questo punto di vista. Poi ovviamente approfondiremo anche questo con i tecnici di RV Venturoli, perché ci sono dei dati molto interessanti. Voi come cooperativa agricola quanti ettari avete? Che cosa coltivate? Abbiamo circa sui 1700 ettari divisi tra grano duro, medicai, leguminose e così via, ortaggi, un po', culture portaseme, qualcosa. Le aspettative quali sono? Beh, quest'anno sinceramente si prevede, speriamo di no, ma non ci sono i presupposti buoni, un'annata un po' scarsa di produzione, insomma. Speriamo nella qualità, ma anche quella vedrà, mi sa che... Anche perché le Marche come qualità, adesso magari appunto come rese possono essere magari anche leggermente inferiori in situazioni normali, le estensioni non sono quelle di Sicilia e Puglia, ma tradizionalmente sulla qualità le Marche hanno sempre lavorato molto bene. Puntiamo sulla qualità, era diversi anni che la qualità era sempre eccellente, adesso vediamo quest'anno cosa ci proporrà. Ecco, quando si partirà con le trebbiature? Ma quest'anno sarà una trebbiatura un po' anticipata, perché già a fine maggio era raro vedere i grani già ingialliti, quest'anno purtroppo ce n'è parecchio, quindi io penso che la prima settimana di giugno, dal 10 di giugno in poi, qui qualcosa si farà.
Abbiamo sentito il direttore della cooperativa Falcineto che ci ha fatto un quadro per quanto riguarda l'andamento climatico. Ho detto abbiamo i dati e in effetti qui li abbiamo e già il grafico ci fa vedere come la situazione di quest'anno è stata una situazione davvero anomala. Eloise Bersani, responsabile sperimentazione per RV Venturoli, tutti diciamo sì, il clima è cambiato, l'inverno non c'è stato, non è piovuto. È evidente, il problema grosso è stato proprio sui mesi che sarebbero stati fondamentali per i cereali avere acqua. Assolutamente sì, infatti qua vediamo, io ho preso i dati degli ultimi 3 anni e il problema è stato soprattutto gennaio, febbraio e aprile, dove il grano comunque aveva bisogno di acqua in questi mesi e purtroppo non è venuto quasi niente. Quindi abbiamo avuto problemi con la concimazione, perché ovviamente si concimava ma non pioveva e quindi non faceva la sua funzione, e quindi diciamo che è stato molto problematica quella. Grani purtroppo hanno dovuto irrigare perché sennò non andava avanti la coltivazione, e quindi insomma diciamo che è stata una situazione molto critica. Molto critica. E continua a esserlo. Esatto, questi sono i dati che fanno riferimento a quest'area in particolare, sì. Quindi Fano, Pesaro Urbino, Esatto, insomma quest'area. Sì, è la capanina metro di Fano, però comunque anche in altre zone magari con diverso quantitativo, ma il problema è stato questo. Ovviamente fra le tante varietà c'è chi ha resistito meglio, chi ha sofferto meno e chi ha sofferto di più, insomma. Assolutamente. Ecco, vogliamo fare un pochino una panoramica, anche perché ci sono diverse novità, ci sono dei prodotti consolidati nel catalogo RV Venturoli, ci sono delle novità sia nel duro che nel tenero, negli ibridi, insomma vogliamo raccontare un pochino che cosa si devono aspettare i nostri agricoltori per l'anno prossimo? Allora, il duro sono 3 varietà di ciclo un po' diverso uno dall'altro. Uno è tipicamente da zona sud, quindi ariste nere proprio da sud, uno un ciclo medio tardivo con una buona qualità della semola, e l'altro un precoce grande produttore, quindi insomma per il momento abbiamo questi 3. Mentre nel tenero da quest'anno entreranno in catalogo 3 nuove varietà che sono Poker, Paride e Bingo. Il Bingo un panificabile superiore con una buona qualità della granella, di granella bianca, quindi ci stiamo puntando molto, stiamo facendo varie analisi perché secondo me potrebbe essere data per mulini. E poi abbiamo 2 grandi produttori, quindi il Paride e il Poker, che hanno del potenziale produttivo molto buono. Poker ha una taglia molto bassa, quindi l'abbiamo chiamato l'inallettabile, sperando che, visto ultimamente che quando arriva la pioggia purtroppo arriva con piogge abbondanti, vento, temporale, speriamo che questa varietà invece ha la sua fortuna che non alletta. Quindi quest'anno per forza di cose bisognerà comunque aspettarsi delle rese più scarse. Più scarse, sì, e poi speriamo che adesso non si alzano troppo le temperature, perché dopo il problema sarebbe anche il peso litrico, quindi dopo aumenterebbero i problemi che già ci sono di per sé. E adesso ci concentriamo sull'orzo, lo vediamo qui alle nostre spalle, è bellissimo, un gran colpo d'occhio, quando si dice l'orzo biondo proprio lo si vede così nelle spighe al vento, e orzi che per RV Venturoli quest'anno contano ben 2 novità, uno negli ibridi e uno nei convenzionali. Mirko Malossi, funzionario commerciale, allora 2 novità per una sola famiglia, quella degli orzi. Per gli orzi, 2 introduzioni nuove quest'anno: l'orzo ibrido polistico su Ilona, che affianca su Ellen nel catalogo dei polistici. Noi lo andiamo a consigliare soprattutto per le aziende zootecniche o col biodigestore. È un po' più tardivo di su Ellen, ma taglia alta, buona resistenza al freddo, ha tutte le caratteristiche per inserirsi bene e iniziare il suo percorso. Ecco, anche perché ha iniziato diciamo in un'annata non facile per nessuno, però si sta comportando lui, ma anche su Ellen, cioè, gli orzi si stanno comportando bene, insomma hanno reagito molto meglio alle difficoltà climatiche di quest'anno. Esatto, infatti li vediamo, sono abbastanza uniformi, comunque hanno cestito lo stesso a differenza delle altre specie, e stanno maturando con la loro tempistica. L'altra novità è invece che non è un ibrido ma è un convenzionale, come si chiama? Convenzionale distico, e si chiama Bente, si presenta bene anche lui quest'anno ha reagito bene comunque ai cambiamenti climatici,
taglia medio-bassa, ma grosse produzioni e anche peso ettolitrico buono. Ecco, destinazione? Destinazione classica zootecnica, non ha altri particolari usi. Tante novità per quanto riguarda, le abbiamo sentite, sia l'orzo che il grano tenero, e anche tanti volti nuovi. Giovanni Toffano, responsabile commerciale RW Venturoli, insomma l'azienda non si ferma, si rinnova in continuazione. L'azienda non si ferma e si rinnova su due fronti, l'aspetto delle persone e l'aspetto dei nuovi prodotti. Per quanto le nuove persone, abbiamo una nuova responsabile della sperimentazione, abbiamo un nuovo aiuto responsabile commerciale, abbiamo un ragazzo che segue lo sviluppo dei prodotti, quindi tante facce nuove che ci permettono di dire sì, c'è volontà di andare avanti. E non ultimo, che è anche questo fondamentale, maggiore presenza di responsabili tecnici nel territorio, quindi persone, agenti che ci permettono di avvicinare il nostro prodotto all'utilizzatore finale, che è il nostro agricoltore. Ecco, e poi anche però tanti prodotti nuovi. Sempre nuove opportunità per l'agricoltura italiana, quindi passando dai frumenti ibridi agli orzi ibridi, alle segale ibridi, inserendo nuovi prodotti che possono essere le piante nematocide per tutta la problematica dei nematodi, eccetera, o come pianta da sovescio per l'arricchimento della sostanza organica del terreno, che è uno di quegli aspetti che nessuno ne parla. Sicuramente l'acqua negli ultimi anni ne è sempre venuta meno, ma anche l'aspetto che oramai da decine d'anni la sostanza organica derivante dagli allevamenti zootecnici non viene più, perché non ci sono più allevamenti zootecnici. Questo fa sì che il terreno non sia più come una spugna che assorbe l'acqua, ma è diventato qualcosa di neutro, che l'acqua scende, va, e non abbiamo quella riserva naturale che in altre annate ci potevano permettere di avere una situazione decisamente più favorevole. Io la ringrazio, adesso una breve pausa, linea a Claudio Ferri con A Cielo Aperto, poi dopo noi ci ritroviamo sempre da qui dalle Marche per fare un pochino un giro d'Italia e vedere con le persone qui presenti come sta andando in altre zone del paese per quanto riguarda la campagna dei cereali e anche per quanto riguarda l'andamento climatico. Una breve pausa, linea Claudio, e ci vediamo dopo.